Don Sheridan Le Fanu Lo spettro e il concia ossa 1838 E a rivedere le carte del mio defunto amico Francis Purcell Tanto stimato e rispettato Che per quasi 50 anni svolse le difficili mansioni del parruco In un paese dell'Irlanda meridionale Ne è capitato in mano questo documento E' uno dei tanti dello stesso genere Essendo stato Parcelum Curioso e dirigente raccoglitore di antiche tradizioni locali Una merce di cui il luogo in cui gli siedeva era ricchissimo La raccolta e l'organizzazione di queste leggende Era per quanto ricordo il suo hobby Ma non aveva mai saputo che il suo amore per il meraviglioso e lo strano Fosse arrivato al punto da spingerlo a mettere per iscritto Alcuni risultati delle sue ricerche Finché, come esecutore testamentario Non mi trovai in possesso di tutti i suoi manoscritti A quanti possono pensare che la stesura di questi racconti Sia incompatibile con il carattere e le abitudini di un parruco di campagna E' necessario ricordare che esisteva un tempo in cui il prete Quelli della vecchia scuola, una razza ormai estinta Le cui abitudini erano per molte ragioni più raffinate E i gusti più letterari Di quanto lo siano quelli degli ex allievi di Mainut E' forse necessario aggiungere che la superstizione illustrata in questo racconto E cioè che l'ultimo cadavere ad essere sepolto E' obbligato immediatamente dopo la sua inumazione A fornire agli altri inquilini del cimitero in cui giace Acqua fresca per alleviare la sete ardente del purgatorio E' diffusa in tutta l'Irlanda del sud Chi scrive può attestare il caso di un ricco e rispettabile agricoltore Ai confini di Tipperary Che, in segno d'affetto per la sua compianta consorte Mise nella sua bara due paie di scarpe Uno leggero e uno pesante Uno per il tempo asciutto e l'altro per le giornate di pioggia Voleva in tal modo alleviare le fatiche delle sue inevitabili camminate Per procurare l'acqua E somministrarla alle assetate anime del purgatorio Si sono anche avuti accesi e disperati conflitti Nei casi di due cortei funebri Che si avvicinavano insieme allo stesso cimitero Ognuno dei quali si sforzava di assicurare al proprio caro Una priorità di sepoltura E quindi l'immunità dalla tassa imposta Alle capacità pedonali dell'ultimo arrivato Non molto tempo fa Avvenne che i membri di uno dei cortei Temendo di far perdere questo vantaggio al loro defunto amico Raggiunselo il cimitero passando per una scorciatoia E violando uno dei pregiudizi più radicati Gettarono addirittura la bara oltre il muro di cinta Per non perdere tempo con l'entrare dal cancello Si potrebbero citare innumerevoli esempi dello stesso genere A dimostrare quanto sia diffusa questa superstizione Tra i contadini del sud Ma non voglio trattenere oltre il lettore Con osservazioni introduttive E passo subito a presentargli il seguente Estratti dal manoscritto del defunto Reverendo Francis Parcell di Drancula Racconto i particolari che seguono Per come posso ricordarli Con le stesse parole di chi me li ha raccontati Può essere necessario notare Che egli era quello che si suol definire Uno che parla bene Avendo per parecchio tempo istruito I giovani d'ingegno della sua parrocchia natia In quelle arti liberali E in quelle scienze che riteneva utile professare Circostanza questa che può spiegare La presenza di certi paroloni Nel corso del suo racconto Notevoli più per il loro effetto eufonico Che per essere correttamente applicati Passo quindi senza altre introduzioni A presentare le meravigliose avventure di Terry Nile Beh, dunque Questa è una strana storia È vera com'è È vero che lei è stato seduto lì E oso anche dire Che non c'è ragazzo Nelle sette parrocchie Che potrebbe raccontarla meglio O più correttamente di me Perché è proprio a mio padre che è successa E tante volte l'ho sentita Dalla sua stessa bocca E posso dire con fierezza Che la parola di mio padre Era incredibile Come il giuramento Di un qualunque proprietario terriero del paese Al punto Che se un povero uomo Si fosse cacciato in qualche sfortunato pasticcio Era lui che si presentava in tribunale A difenderlo Ma questo non significa niente Era un uomo onesto e sobrio A parte un certo debole per il bicchiere Come lei può trovare solo andando in giro Per tutta la giornata E nei dintorni Non c'era uno che lo valesse Per sgobbare nei campi E scavar fossi Ed era formidabile Anche nei lavori di carpenteria E nel sistemare vecchie sarchiatrici E cose del genere Dopo un po' Si mise ad aggiustare ossa Ed era del tutto naturale Perché nessuno valeva quanto lui Nell'accomodare la gamba Di uno sgabello di un tavolo E naturalmente Non c'era concia ossa Che avesse tanti clienti Uomini e bambini Gioveni e vecchi E a memoria d'uomo Non c'erano mai state Tante ossa rotte E rimesse a posto Beh Terry Nail Così si chiamava mio padre Cominciò a sentirsi il cuore leggero E la borsa pesante E si comprò una piccola fattoria Nelle terre del signor Falem Proprio sotto il vecchio castello Ed era proprio un posticino simpatico Dalla mattina alla sera Delle povere creature Che non ce la facevano neanche più A mettere un piede per terra Arrivavano continuamente Da tutte le direzioni Per farsi giuntare le ossa Insomma eccellenza Andava tutto a meraviglia Ma era uso che Quando Sir Falem Lasciava il paese Alcuni dei suoi fittavoli Si stabilissero nel vecchio castello Per sorvegliarlo Per una specie di omaggio Alla famiglia Ma era anche un omaggio Molto spiacevole per i fittavoli Poiché nessuno di loro Ignorava che nel vecchio castello Succedevano cose strane I vicini avevano sentito raccontare Che il vecchio nonno dello Squire Un velo gentiluomo Che Dio l'abbia in gloria Tra tutti quelli Che hanno mai portato scarpe ai piedi Aveva l'abitudine di andare in giro In piena notte Da quando gli era scoppiato Un vaso sanguigno Mentre estereva un tappo Da una bottiglia Come lei e io Potremmo fare E con l'aiuto di Dio Sicuramente faremo Ma questo non significa niente Il fatto è che Come stavo dicendo Il vecchio Squire Aveva l'abitudine Di uscire dalla cornice Dove era appeso il suo ritratto E di rompere bottiglie e bicchieri Che Dio abbia pietà di noi E di bere tutto quello Che gli capitava E per questo Non c'è poi tanto da rimproverarlo Dopodiché Se entrava qualcuno Della famiglia Tornava al suo posto Assumeva un'aria innocente Come se non ne sapesse nulla Quel vecchio berichino Beh eccellenza Come stavo dicendo Una volta la famiglia del castello Dovete andare a Dublino Per una settimana o due E così come al solito Ad alcuni fittavoli Toccò di andare a stare lì E la terza notte Toccò a mio padre Per tutti i diavoli Diceva a se stesso Io devo starvene alzato Tutta la notte E intanto Quel vecchio spirito vagabondo Si era dato il Dio Diceva Se ne andrà in giro per la casa A combinare guai Di tutti i generi Comunque Non poteva assolutamente esimersi E così Fece buon viso A cattivo gioco E al tramonto Salì al castello Con una bottiglia di whisky E una d'acqua santa Pioveva piuttosto forte E la serata era buia e tetra Quando mio padre entrò E si spruzzò addosso l'acqua santa E non passò molto tempo Che dovette mandar giù Una tazza di whisky Per non sentir freddo al cuore Fu il vecchio maggiordomo Lawrence O'Connor Che gli aprì la porta Lui e mio padre Erano sempre andati molto d'accordo Così quando vide chi era E mio padre gli ebbe detto Che toccava a lui Montare la guardia al castello Si offrì a fargli compagnia E può star sicuro Che questo a mio padre Non dispiacque affatto Così Larry disse Abbiamo un po' di fuoco In salotto Disse E perché non nel salone Disse mio padre Che sapeva Che il quadro del vecchio squire Era appeso in salotto Non si può Accendere il fuoco nel salone Disse Lawrence Perché nel camino C'è un nido di corvi Ah Allora disse mio padre Stiamocene in cucina È molto sconveniente Che uno come me Se ne stia in salotto Disse Ma non è possibile Terry Disse Lawrence Se dobbiamo rispettare Le vecchie usanze Tanto vale farlo Nel modo più corretto Disse Al diavolo le vecchie usanze Disse mio padre Ma A se stesso Capisce Perché non voleva far sapere A Lawrence Di aver paura Ah benissimo Disse D'accordo Lawrence E così andarono Entrambi in cucina Aspettando che venisse Acceso il fuoco In salotto Il che non richiese Molto tempo Beh Eccellenza Poco dopo Tornarono di sopra E si sedettero Comodamente davanti Al fuoco del salotto E si misero a parlare E a fumare E a bere E per di più C'era un bel fuoco Scoppiettante di legna E di erba Che scaldava loro la pelle Beh Come dicevo Signore Continuarono a conversare E a fumare Nel modo più piacevole Finché a Lawrence Non cominciò a venire sonno E questo era più che naturale Trattandosi di un vecchio servo Abituato a dormire molto Oh no Disse mio padre Non ti starai addormentando Ma neanche per i dati E a disse Larry Sto solo chiudendo gli occhi Per impedire che il profumo Del tabacco Me li faccia lacrimare Disse Quindi Non occuparti di quello Che faccio io Disse già un po' Brillo Perché avevo Uno stomaco forte Che Dio l'abbia in gloria E continua con la tua storia Disse Ti sto ascoltando Disse chiudendo gli occhi Beh Mio padre Vedendo che parlare Non serviva a niente Continuò con la sua storia Era a proposito La storia di Jim Sullivan E della sua capra Che stava raccontando Ed è una storia divertente E con tante sorprese Da tenere sveglio Tutto un dormitorio E ha maggior ragione Da impedire a un cristiano D'addormentarsi E come la raccontò mio padre Credo che non si sia mai Sentito niente di simile Né prima Né dopo D'allora Perché ne urlò Ogni parola Come se fosse disposto A restare senza fiato Puglio di tenere sveglio Il vecchio Larry Ma fu tutto inutile Perché divenne rauco E prima che lui Arrivasse Alla fine della storia Larry O'Connor Si era già messo A russare Come una cornamusa Oh per tutti i diavoli Disse mio padre Non è terribile Disse Che questa vecchia carogna Oltre che mio amico Si addormenti In questa maniera Quando siamo tutti e due Nella stessa stanza Di uno spirito Disse Che la croce di Cristo Ci protegga Disse E stava già Per scuotere Lawrence Sino a svegliarlo Quando gli venne in mente Che se fosse riuscito Nel suo intento Lui se ne sarebbe Sicuramente andato a letto Lasciandolo completamente solo E sarebbe stato ancora peggio Oh beh Disse mio padre Non voglio disturbare Questo poveraccio Non sarebbe né gentile Né amichevole Disse Tormentarlo Mentre sta dormendo Vorrei solo essere anch'io Nelle stesse condizioni Disse Dopodiché cominciò A camminare Avanti e indietro E a dire le sue preghiere Finché non si trovò Tutto coperto di sudore Mi scusi l'espressione Ma questo non gli servì a nulla E allora per calmarsi Si beve un altro mezzo litro Di whisky Oh Disse Volesse Dio Che io fossi così tranquillo Come questo Larry Forse se ci provassi Riuscirei a dormire E detto questo Lasciò una grossa poltrona Accanto a quella di Lawrence E ci si accomodò Come meglio gli fu possibile Ma c'era una cosa strana Che mi ero scordata Di dirle Suo malgrado Non poteva fare a meno Di dare ogni tanto Una sbirciatina al quadro E notò immediatamente Che i suoi occhi Lo seguivano dappertutto E lo fissavano E ammiccavano Ovunque lui andasse Oh Disse quando se ne accorse Non ho più molte speranze Ed è stata una grande sfortuna Il giorno in cui ho messo piede In questo posto sciagurato Ma adesso non serve a niente Spaventarsi Se devo morire Tanto vale che Traspiri impavidamente Beh eccellenza Cercò di mettersi Il più possibile A suo agio E due o tre volte Fu anche lì lì Per addormentarsi Se non fosse stato Per la tempesta Che fuori gemeva E cigolava Tra i grandi rami pesanti Ed entrava fischiando Nei vecchi camini Del castello Poi dopo una grande Ruggente folata di vento Si sarebbe potuto credere Che i muri del castello Stessero per crollare Visto come tremavano Ma all'improvviso La tempesta cessò E tutto fu silenzio Quasi come una sera di luglio Ma eccellenza Non aveva smesso di soffiare Da più di tre minuti Quando gli sembrò Di udire una sorta di rumore Da sopra il caminetto E allora mio padre Aprì gli occhi Quel tanto che bastava Farsi un'idea Di quel che gli succedeva attorno E vide Parola Il vecchio Squire Uscire dal quadro Come se si stesse togliendo La sua giubba Da cavallerizzo Sino a sbarazzarsene Completamente E a saltare Dal caminetto Sul pavimento Beh Quel vecchio mascalzone E a mio padre Questo parve il più sporco Dei suoi tiri Prima di mettersi A fare qualcosa Di strano Si fermò Un attimo A sentire Se i due uomini Stavano dormendo E appena pensò Che fosse tutto tranquillo Allungò una mano Prese la bottiglia Del whisky E ne ingoiò Almeno mezzo litro Dopodiché Eccellenza Ingurgitata La sua dose Chiuse per bene La bottiglia E la rimise Esattamente Nel posto In cui era prima E cominciò A camminare Avanti e indietro Con l'aria Sobria E solida Come se non avesse Mai fatto niente Del genere E ogni volta Che gli passava davanti Mio padre Aveva l'impressione Di sentire Un grande odore Di zolfo Cosa che gli metteva Addosso Una grande paura Perché sapeva Che era zolfo Quello che bruciava Nell'inferno Con tutto il rispetto Per vostra eccellenza E comunque L'aveva sentito dire Tante volte Da padre Murphy E lui sapeva Per forza Che cosa doveva esserci E morto poi Che Dio lo abbia in gloria Comunque eccellenza Mio padre Era abbastanza calmo Prima che lo spettro Cominciasse a passargli davanti E talmente vicino Dio abbia pietà di noi Che l'odore di zolfo Gli toglieva Addirittura il respiro E poi Gli venne un tale accesso Di tosse Da cascare quasi Dalla poltrona Su cui era seduto Disse lo squire Fermandosi A un paio di passi Di stanza E voltandosi Verso mio padre Sei tu dunque Come va Terry Nile Al servizio Di vostra eccellenza Disse mio padre Per quanto glielo Permetteva la paura Perché ormai Era più morto Che vivo E sono fiero Di vedere Vostra eccellenza Stasera Disse Terence Disse lo squire Tu sei un uomo Rispettabile Ed era la pura verità Un uomo sobrio E laborioso E un esempio Di ubriachezza Per tutta la parrocchia Disse Grazie eccellenza Disse mio padre Facendosi coraggio Lei è sempre stato Un uomo cortese Che Dio L'abbia in gloria Che Dio M'abbia in gloria Disse lo spettro E divenne tutto rosso In faccia Per la rabbia Che Dio M'abbia in gloria Ma brutto zoticone Disse Lurido ignorante Non ti hanno insegnato Le buone maniere Se sono morto Non è colpa mia Disse E non ho bisogno Di sentirvelo ripetere Ogni momento Da gente Della tua risma Disse Pestando i piedi Sul pavimento Tanto da far temere Che le assi Si sarebbero fracassate Sotto il suo peso Oh Disse mio padre Io sono solo Un povero Stupido ignorante Disse No Sei assolutamente altro Disse lo squire Ma non è per ascoltare Le tue ciance O per conversare Con uno come te Che sono venuto su Volevo dire giù E per quanto piccolo Fosse stato il suo sbaglio Mio padre Se ne accorse benissimo Adesso ascoltami Terence Nile Disse lui Io sono sempre stato Un buon padrone Per Patrick Nile Tuo nonno E' vero eccellenza Disse mio padre E credo inoltre Di essere sempre stato Un uomo sobrio E per bene Disse lo squire E questa è la sua fama Disse mio padre Era una grossa bugia Ma non poteva fare a meno Di dirla Beh Disse lo spettro Benché io fossi uno Degli uomini più sobri In circolazione O almeno Dei centi uomini Più sobri E benché io Sia stato in molti periodi Un cristiano estemporaneo E un uomo Estremamente caritatevole E disumano Con i poveri Disse Nonostante tutto questo Non sto per niente comodo Dove sono adesso Come era Mio diritto Aspettarmi Oh E' un vero peccato Disse mio padre Forse vostra eccellenza Vuole che io ne parli Con padre Murphy Taci Miserabile vagabondo Disse lo squire Non è alla mia anima Che sto pensando E mi stupisce Che tu abbia l'impietà Di parlare a un gentiluomo Della sua anima E quando vorrò Sistemare questa cosa Disse Dandosi una pacca Sulla coscia Mi rivolgerò a persone Che sanno Come vanno trattati Gli uomini come me Non è la mia anima Disse Mettendosi a sedere Di fronte a mio padre Non è la mia anima Che mi dà veramente fastidio Ma la mia gamba destra Disse Che mi sono rotto A Glimverlock Il giorno in cui Ho ucciso il nero Bernie Mio padre venne poi A sapere Che era il nome Di un cavallo Caduto sotto di lui Dopo aver saltato La grande siepe Che costeggia la valletta Spero Dice mio padre Che vostra eccellenza Non si senta a disagio Per averlo ucciso Sta zitto Stupido Disse lo square E ti spiegherò Perché la gamba Mi dà fastidio Nel luogo dove passo Gran parte del mio tempo Disse A parte quel poco Che mi è concesso Di guardarmi attorno Qui dentro Devo camminare Molto più Di quanto abbia mai fatto E molto più Di quanto vorrei Anche perché Devi sapere Disse Che la gente In mezzo alla quale Mi trovo Ha una smodata passione Per l'acqua fredda E non c'è niente di meglio Per loro E inoltre là Il tempo è più caldo Che piacevole E io ho il compito Disse Di aiutare a portare l'acqua E personalmente Ne ricevo Una razione ben misera Ed è un lavoro Molto faticoso E stancante Te lo assicuro Perché hanno tutti Una sete incredibile E bevono tutto quello Che le mie gambe Possono portargli Disse Ma quello che proprio Mi ammazza È la debolezza Di questa mia gamba E voglio che tu Le dia uno strattone O due Per rimetterla a posto Disse Tutto qui Quello che voglio Oh ma Eccellenza Disse mio padre Che non aveva nessuna voglia Di mettere le mani Addosso allo spettro Io non avrei mai La spietatezza Di fare una cosa Simile a vostra eccellenza Disse Lo faccio solo Con le povere creature Come me Basta con le chiacchiere Disse lo squire Eccoti la mia gamba Disse alzandola Verso di lui Tirala con tutte Le tue forze E se non lo farai Per le potenze immortali Non ci sarà osso Della tua carcassa Che non ridurrò in polvere Udendo questo Mio padre capì Che non sarebbe servito A niente discutere E così Prese la gamba E continuò a tirare E a tirare Finché Dio ci benedica Non ebbe il viso Madido di sudore Tira maledetto Disse lo squire Ai suoi ordini Eccellenza Disse mio padre Tira più forte Disse lo squire Mio padre Tirò più forte Che poteva Ho bisogno di un goccio Disse lo squire Tendendo una mano Verso la bottiglia Per farmi un po' Di coraggio Ma per quanto sveglio Si sbagliò E prese un'altra bottiglia Alla tua salute Terence Disse E adesso Tira con tutte Le tue forze E dicendo questo Sollevò la bottiglia D'acqua benedetta Ma fece appena in tempo Ad accostarsela Alla bocca Che mise un grido Da far credere Che l'intera stanza Dovesse spaccarsi In due E fece un balzo Che lasciò Nelle mani Di mio padre La gamba Staccatasi dal corpo Lo squire Crollò sul tavolo E mio padre Piembo Supino sul pavimento Dall'altra parte Della stanza Quando rinvenne Il caio sole Del mattino Stava splendendo Attraverso le imposte E lui giaceva Sulla schiena Con la gamba Di una Di quelle vecchie Poltrone Staccata dal suo incastro E stretta Nella sua mano E diretta Verso il soffitto E il vecchio Larry Dormiva profondamente E russava Più forte Che mai Quel mattino Mio padre Andò da padre Murphy E da quel giorno Sino alla morte Non trascurò mai Di confessarsi Né di andare A messa E quello Che raccontava Era tanto Più facilmente Creduto Per il fatto Che ne parlava Solo di rado In quanto Allo squire Cioè allo spettro Non so Se sia stato Perché non gli piaceva Quel liquido O perché aveva Perso la gamba Fatto sta Che non risulta più Sia andato in giro Sia andato in giro Sia andato in giro